Inizia, signore e signori, la Gran Fondo Sportful Dolomiti Race, un nome, una certezza. Sono stati in 4.100 quest'anno i partecipanti alla tradizionale competizione feltrina, la Gran Fondo più dura d'Italia, che dandosi battaglia a ritmo di vorticose pedalate hanno regalato al numeroso pubblico uno spettacolo di grande effetto. Quasi 1.900 hanno scelto di fare il percorso più impegnativo, 206 km con quasi 5.000 metri di dislivello e 4 passi da scalare, cima campo, passo Mangen, passo Rolle, passo Crocedaune. Ad imporsi su tutti il vicentino Enrico Zen, che ha sferrato l'attacco decisivo negli ultimi 200 metri al toscano Stefano Cecchini, dopo aver condotto la gara dal passo Mangen con lui e Tommaso Elettrico, giunto terzo, allungato 2 km dallo scollinamento di Crocedaune. Vittoria in solitaria invece per Simona Parente, regina della 24 ore Sportful Dolomiti Race. Grande battaglia alle sue spalle tra la svizzera Silvia Peronot e l'atleta di casa, la feltrina Giorgia Bè, del pedale feltrino, terza classificata. Fabio Cini ha invece messo sigillo sul percorso medio della Sportful Dolomiti Race davanti a Domenico Romano e a Francesco Avanzo. Ben 1.600 in questo caso gli atleti in competizione. In campo femminile, vittoria di Jessica Leonardi davanti ad Annalisa Prato e all'inglese Anna Rhodes Patterson. Divertimento e spettacolo erano stati anticipati anche dalla 19esima mini Gran Fondo Sportful Franco Ballerini, dedicata ai giovanissimi 500, i ragazzi che vi hanno preso parte.